L'ospite triste. Improvviso, con impeto di vento, venuto a me è il dolore e mi ha parlato. Sono qui, come volevi. Mangia il mio pane salso di tormento e l'amaro liquore delle lacrime bevi. Sorpresa, spaurita, la pace, come timida colomba, è per sempre fuggita. Ed io, per non urlare, col fortissimo filo del silenzio cucito ho la mia bocca. Prigionieri, i gemiti e i sospiri gonfiano il cuore di affanno. Un ardore di fuga è nei pensieri. Ma quando, tra le tenebre profonde dell'animo sconvolto, fede si accende, illuminato il volto dell'ospite mi appare, io riconosco il generoso amico che mi guidò nel turbinoso andare e con slancio d'amor lo benedico. Ersilia Cadeo.